di questo grande circo che è la vita. Nel 1947 esce anche l'antologia, di cui si era fatto promotore il Predari, milanese, e vi collaboravano Balbo, Sclopis, D'Azeglio, Cavour, Boncompagni, mentre il Messaggero del Brofferio diventa letterario. Ma soprattutto il giornalismo ora da informativo diventa politico, spingendo i governanti, modernando i governati. Non va sottaciuta la circostanza poi che proprio a Torino viene editata postuma nel 1847 l'opera del giureconsulto Gian Domenico Romagnosi, e cioè La scienza delle Costituzioni. Nel gennaio del 48 escono due nuovi giornali, La Concordia, il Democratico di Lorenzo Valerio, detto Caio Graco, e L'Opinione, liberale del Durando. Nel giugno l'Italiano Gazzetta del Popolo, anticlericale, sostenitore dei diritti della classe operaia ma non violento. Con Bottero e Governo. E nacque al Caffè Madeira auspice Michele Lessona con Borella, Leoni, Mazza ed altri, sotto la sorveglianza dei poliziotti tanto attenta da lasciar tranquillamente derubare il caffè della sua celebre argenteria. Poi uscì l'armonia tra la religione e la civiltà. Fondata da Birago Moreno, vescovo di Ivrea. Margotti, sacerdote. Ad esso il principio collaboravano. Scusate, sono in piena digestione. Ad esso in principio collaboravano Rosmini, Gastone e Cavour. Poi il conciliatore via via. Era un pullulare di idee, di iniziative che naturalmente si diressero anche verso il giornale umoristico pupazzato. Tale fu nel 48 il fischietto di Vineis col caricaturista Pedrone. La direzione figurava organizzata come un convento in cui i fra Galdino, i fra Lappisteno, i fra Chichibio, i fra K, i fra Vespina, i fra Tertulliano e anche una suor filippina adombravano i vari collaboratori, Bersezio, Chiaves, Avalle, Pietracqua, Garelli e talvolta Brofferio, che era sempre svolazzo d'avamposto, dice il Faldeglia, e tale era figurato sul giornale. La polizia civile, comandata dal Tosi, fermeva di sdegno contro questo satanasso di giornale, e un giorno due agenti ruppero nel Nazionale e lo strapparono di mano ai clienti che lo leggevano. Immaginarsi la furia delle proteste, tanto che il questore Micone si giustificò dicendo che erano stati falsi agenti, non i suoi affari tutto questo. Effettivamente scaturivano a Torino queste polle giornalistiche con una velocità sorprendente. Si fa il calcolo che se dal primo giornale torinese del 1645 al 1847 sono usciti 80 diversi giornali, dal 1847 al 64 ne sono usciti 150. Forse aveva ragione Thomas Macaulay nel dire the only true history on a country is to be found in its newspaper. La vera storia di un paese si può solo trovare nei suoi giornali. Certo, ciò rendeva più animata la discussione nei caffè torinesi. Rifletteva una varietà di convinzioni nelle due grandi correnti antagoniste di liberali e di conservatori.
perché come nei liberali c'erano coloro che si accontentavano di un liberalismo ristretto a base di ampie riforme e concessioni graduali, senza illegalità. Altri, i liberali moderati, attraverso il concetto del primato, il programma neoguelfo e federativo, ancora accettando la concezione del principe liberale, volevano portare il popolo a una coscienza cittadina e nazionale, raggiunta la quale il problema costituzionale e la soluzione del problema indipendentistico sarebbero scaturiti dalla logica dei fatti, non dati rivoluzionari. Poi vi erano invece i liberali più avanzati, che volevano superare le riforme per giungere subito alla Costituzione e per il problema italiano come sua realizzazione immediata vedevano la possibilità di un regno d'Alta Italia, cacciando l'Austria dal Lombardo-Veneto e dai Ducati. Se abbiamo giudizio, scriveva il Giordanetti al Cibrario il 13 gennaio del 47, l'unità d'Italia verrà per ora aspirare a un regno che si stenda a tutto il bacino del Po. Vi era inoltre la corrente democratica mazziniana, la cui funzione a Torino è stata, mi pare, di pungolo con il rappresentare l'alternativa repubblicana. Di questa facevano parte molti elementi della piccola e media borghesia politicamente instabile, fiduciosa solo nell'azione rivoluzionaria per la conquista di un ordine nuovo e per la quale la formazione per gradi dell'unità italiana non era che un concetuzzo. Queste sono alcune delle sfaccettature politiche del prisma libertario e nazionale, che si riflettevano nei numerosi e ormai eleganti caffè torinesi, dove la caratterizzazione sociale non è più così rigida, appunto per quel mutuare reciproco di idee, che la maturazione generale dei problemi determinava e avevano la loro voce nei giornali, indicando appunto il bisogno del dibattito, l'ansia dell'eccitare o del sedare. Sotto la pressione di questa marea crescente dell'opinione che nei caffè stava divenendo veramente pubblica e di cui Carlo Alberto veniva puntualmente informato, si elaborava il piano riformatore albertino che il sovrano voleva tuttavia presentare come volontaria, personale e spontanea offerta di re al suo popolo, non come riconoscimento di un diritto popolare strappato né tantomeno estorto dalla violenza. Con la violenza.